Buongiorno a tutti, oggi parliamo di come ci si presenta, o per meglio dire, si può dire la parola piacere nella presentazione? Ogni testo di Galateo di Buone Maniere indica chiaramente che non si dovrà mai usare la parola piacere. In realtà purtroppo questo è uno degli errori più diffusi al giorno d'oggi. Allora viene spontanea una domanda, ma se non posso dire piacere, cosa dico? Molte persone in effetti si trovano perse se non possono iniziare una presentazione con questa parola. Però se ci riflettiamo un attimino ci rendiamo conto che questa parola di per sé non ci aiuta, non favorisce nessun inizio di conversazione. Guardiamoci un po' intorno nei paesi vicini. Pensiamo all'oltremanica, c'è una formula che dice nice to meet you, che sarebbe l'equivalente del nostro piacere. Allora potremmo dire, bene, la dicono loro, è una cosa comune, vuol dire che è corretto. Ma vi prego di seguirmi in questa riflessione. Quanta gente, ad esempio, tuttora butta i mozziconi di sigaretta per terra, oppure in questo periodo di pandemia butta i guanti e la mascherina per terra con un grave danno per l'ambiente? Oppure ancora quanta gente, mentre mangia, anche parla con la bocca piena? Non per questo noi dobbiamo imitarli e non per questo loro sono nel corretto. Ad ogni modo, per sciogliere ogni dubbio, anche la prestigiosa guida britannica Debrez afferma che non è corretto dire nice to meet you. E la ragione è molto semplice, forse anche scontata. Possiamo noi sapere se effettivamente è un piacere conoscere quella persona con cui ancora non abbiamo parlato insieme? Ecco quindi che questa parola risulta essere una parola vuota e ricca invece di insincerità. Molto diverso invece è dire questa parola, pronunciare questa parola nel momento del commiato, del congedo. È stato un piacere fare la sua conoscenza, perché da una parola vuota e scialba, come poteva essere all'inizio, in questo caso diventa ricca di significato. E quindi voi vi chiederete, ma allora cosa dobbiamo dire nella presentazione? Noi non abbiamo il meraviglioso enchanté che è in Francia, ma possiamo comunque dichiararci lieto di conoscerla o semplicemente lieto, lasciando perdere quegli istanti onoratissimo, fortunato, lietissimo. Oppure, se da tempo attendevamo di conoscere quella persona, possiamo anche dire attendevo da tempo di conoscerla, ho sentito parlare molto a lungo di lei, quindi sono veramente lieto di incontrarla. In terra straniera, all'enchanté, noi risponderemo ripetendo enchanté. Oppure all'how do you do o all'how are you, noi risponderemo ripetendo how do you do o how are you e non fine thanks and you. Oppure semplicemente possiamo dire il nostro nome e cognome senza però titoli accademici. Se qualcuno vi dirà piacere nella presentazione, per non cadere in errore rispondete con un bel sorriso. Ma voi sapete che nelle buone maniere l'accoglienza e il benessere dell'altro vanno sopra ogni altra regola. Per cui se la persona che abbiamo di fronte è in imbarazzo e sta aspettando il nostro piacere, accontentiamola.